Haruka e Michiru sono compagne. Non solo nel senso di guerriere, ma in modo più profondo. Insomma, come si dice oggi, Haruka e Michiru stanno insieme, una donna che ama una donna. In Italia le hanno fatte passare per migliori amiche, ma l'autrice di Sailor Moon aveva in mente ben altro. Il loro amore riesce a superare questo camuffamento nell'ultima battaglia contro Galaxia, dove tutti, anche i più ingenui, hanno capito che non erano solamente migliori amiche, come racconta mestamente la voce narrante. Sailor Uranus e Sailor Neptune capiscono subito che per sconfiggere Galaxia non sarebbero mai bastati i loro poteri. E così accettano la proposta della nemica, per non fare una brutta fine, diventate mie fedeli servitrici. Prima di ciò si fanno portare via il seme di stella, senza il quale è impossibile vivere, rimpiazzato con due bracciali capaci di infondere vita e smisurato potere. Diventano così due serve della nemica più potente, guadagnandosi l'odio di Pluto e Saturn, che anzi vengono colpite e fatte svanire proprio per loro mano. Un supremo tradimento, l'ambizione cieca, o l'istinto di sopravvivenza, insomma, piuttosto che morire passo dalla parte del nemico. No, voltatesi di scatto, recuperata la propria coscienza ed essersi liberate dall'influenza di Galaxia, indirizzano quattro dardi luccicanti verso la nemica, sperando di farla svanire, grazie ai loro nuovi poteri, cercando di privarla del seme di stella. Ma così non è. Galaxia un seme di stella non ce l'ha, si riprende, sorride in modo beffardo e porta via i loro bracciali, ossia la fonte di vita. E a poco scompaiono, cadono a terra, distanti, e come ultimo desiderio, l'una vuole tenere la mano dell'altra prima di morire. Con uno sforzo supremo si avvicinano con questi primi piani delle mani che cercano di superare tutti gli ostacoli pur di toccarsi, e quando finalmente riescono ad intrecciarsi, entrambe chiudono gli occhi e scompaiono. Unite nella vita e anche nella morte. Morte alla quale vengono a loro volta strappate grazie all'ultima impresa di Sailor Moon. Morte che non ha saputo sconfiggere due cuori innamorati.